Grazie a tutti Grazie a tutti Tutto in discesa E siamo pronti Buonì Perché? Perché va così freddo? In discesa Ma benissimo Magari anche la forzella, aprirla Sarà bene che venga, no? Stalloniamo, stalloniamo Stalloniamo Lanciatore di sassi grechi Prena? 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 Prena Prena Cosa? Ti devi aspettare? Ti devi aspettare? Ti devi aspettare il dito Ah, ok Ti devo aspettare il dito Si A giocavito Che sasso Che sassato Che ha preso molto Ti devo aspettare il dito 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 Ho girato un po' poco Però stavo uscendo Ma che sassi che sto prendendo sotto Ti devo aspettare il dito Tutta una troia Ti devo aspettare il dito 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 L'ultimo giorno Quando la gente Aspetta proprio La persona importante Sasso sotto Dica che sassate che mi sono arrivate sotto Senti proprio i sassi che picchiavano contro Contro la canna Alla prossima Un tizio Non mi ricordo Ho visto questa mountain bike Sotto Attaccato Ha tagliato un copertone Sta anche bene da vedere Una cosa Certo non è mai come Avverlo integrato in una bicicletta Però Bella Bella Sono stronze ste canaline Non stai dentro Non stai dentro È preciso Rischi E' un cappottamento E' un cappottamento Quello che è in salita durato un'ora e mezza In discesa In discesa 10 minuti Non so se siamo mangiati Bella E' un'ora E' un'ora E' un'ora qui qui figo ho rischiato di impuntata eeeh questa ha già tanta roba è la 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 bello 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 fatto bene questo il pezzo che mi ha fatto prima non era per mountain bike non è segnato si però veri bikers come noi la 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 i panorami della bike a monica ragazzi per i bikers non si accontentano mai voglio tenermi un po' dal casco cambio pilota un po' forte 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 il bagno un po' forte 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 un po' forte